Dove sono? Eh, me sono la ventina Mamma mia, sto partendo No, non mi sto facendo Sono scendendo Eh, perché le buone? Sono vive? Tutti i pesci sono qua dentro Tutti i pesci sono, vedete? E se fai, lo aprono Almeno cambia, vedi come cambia Ma si, vieni, vieni, vieni Guarda che belli E da solo non avrei bisogno della mamma No, guarda questo Ma è buona questa camera Ma dove c'è il coraggio Eh? Questo l'altro che hai Non lo sai se devo fare un animale io Tipo una capretta ma non ce la faccio E questo è l'altro qua Ecco, ecco Guarda che stanno Che c'è il pirilla? No, che c'è il pirilla? No, che c'è il pirilla? No, che c'è il pirilla? 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 22 22 22 22 23 Non stanno più No Ma no, aiuta che stanno ancora qua C'è la della sacca sta Mamma no Oh Madonna Oh no Ma quant'era allora 22 22 23 24 23 26 27 28 29 30 32 33 34 34 35 36 36 37 37 38 39 49 41 42 43 44 45 46 46 C'è il pirilla? C'è il pirilla? C'è il pirilla? Mamma mia 47 47 48 49 49 50 Ma questa carne non si mangia? No Com'è si mangia? Non si mangia? Ma chi la può mangiare e chi no? Chi non lo sa poi? E' un po' pulizzo con il peggio No, usc'è il magazzino C'è il pirilla? C'è il pirilla? C'è il pirilla? C'è il pirilla? Monta il primo Grazie.